Cosa vuol dire ritornare in Friuli non solo da campioni, ma anche portare qualcosa di unico nel suo genere? Beh, io come tutti sanno sono friulano doc, per cui è un vero piacere ritornare in Friuli ed esibirsi per il mio pubblico qua. Mi sono trasferito in America 4 anni e mezzo fa, però ritornare qui in Friuli è sempre una grossa emozione. Siete due veri campioni del mondo nel vostro settore. Beh, quasi, diciamo. Campioni del mondo, ci stiamo provando. State rappresentando bene non solo l'Italia ma la nostra regione. Sì, in America. Questa è la prima volta che facciamo uno show qui in Italia, quindi abbiamo anche tutta la famiglia qua che ci supporta, quindi è una bella cosa. Senti, come nasce la tua passione e insomma com'è nata la vostra coppia? Beh, ci siamo conosciuti a Roma 4 anni fa e abbiamo deciso di ballare insieme e mi sono trasferito dove lei già abitava, in San Francisco, in California, e da lì abbiamo cominciato a ballare e negli ultimi 2 anni è andata molto bene, sopra le aspettative, rappresentando l'America nel mondo. E io ero già in America, quindi l'ho trovato in Italia e me lo sono portato via. L'hai acchiappato e non l'hai più lasciato. Bravo. Dove vi possiamo ammirare prossimamente? Beh, adesso ci sono un po' di impegni in giro, ma non in Italia. Forse ritorneremo in Italia a giugno, che c'è una competizione mondiale a Cervia, se mi sbaglio. Prima di Cervia siamo a Londra in fine maggio per Blackpool, la gara più grossa al mondo, e speriamo vada bene. Speriamo. E poi non si sa. Poi vediamo. Come si dice in questi casi, auguri. Grazie mille. Un vero e proprio antipasto della Freccia Vallone che si correrà mercoledì 20 aprile sulle strade del Belgio. Ancora una volta Guido Nonini, patron della manifestazione, assieme ai suoi validi collaboratori, ha centrato l'obiettivo allestendo una gara degna delle aspettative. La giornata tutta rosa, che si è svolta ieri a Leproso di Premariacco, oltre 300 le partenti al via, ha messo in campo le migliori atlete del nord-est nelle 3 categorie: esordiente, allievi e junior elite. Nell'ultima prova, come documentano le immagini da noi registrate, il percorso di 76 km con un tracciato diviso in 2 settori. Il primo, interamente pianeggiante, prevedeva 5 giri, 7,2 km a passaggio, con un circuito che si sviluppava tra Leproso, partenza-arrivo, la riva sinistra del Natisone, Iplis, e un secondo da 10 km da ripetersi 2 volte con l'erta di Rosazzo, posta a 5 dall'arrivo. Il muro di Rosazzo, al primo dei 2 scollinamenti previsti, fa la selezione: 300 metri al 19%, degno del Gramont. Non siamo sulle Ardenne, ma neppure qui si scherza. La gara entra nel vivo. In 7 si lanciano lungo la discesa verso Oleis, a 500 metri dalla campana che segnala l'ultimo giro, la svolta decisiva. Zampata di Maria Giulia Confalonieri che allunga, guadagna 30 secondi e poi 1 minuto. Prima dell'ultima arrampicata verso Rosazzo. Al traguardo arrivo in solitaria, braccia alzate. A regolare la volata Ilaria Sanguinetti su Beatrice Bertolini, per quest'ultima la maglia regionale 2011, ed Elena Cecchini. Per la campionessa europea su strada 2009 il 4° posto vale la vittoria nell'elite. Gli altri risultati: Silvia Grotto vince nella categoria lieve, regolando lo sprint Sara Wackerman e Natascia Grillo. Infine nelle esordienti vince Silvia Persico, pure qui in volata, su Deborah Silvestri e Deborah Rossi. Il finale, come detto, va alla Società Ciclistica Butrio, per l'ottima organizzazione ma soprattutto per aver dimostrato che con poco si può fare tanto, ma d'altronde quando un'auto è oliata i risultati si vedono.